Teatro dell'Albero di San Lorenzo al Mare per la seconda volta alla manifestazione Vini da Mare. È con piacere che abbiamo accolto l'invito degli organizzatori. Anche quest'anno cercheremo di portare il nostro contributo a questa manifestazione con alcuni testi che abbiamo scelto tra Baudelaire, Edoardo De Filippo, Publio Ovidio Nasone, e cercheremo comunque di allietare la serata diciamo al pubblico che verrà a degustare, a bere, a mangiare, anche con una sorpresa finale, una canzone molto impegnata che comunque che comunque diciamo darà così un come dire uno spessore culturale alla manifestazione, alla serata. Ringraziamo come al solito il comune di San Lorenzo al Mare perché oramai è da quasi 10 anni che ci accoglie e vi aspettiamo il prossimo 26-27 luglio nel nostro teatro, la Sala Beckett del Teatro dell'Albero, per la ripresa della Disunità d'Italia, lo spettacolo con cui abbiamo debuttato durante l'ultima rassegna L'Albero in Prosa per la regia di Cloris Brosca. E mi sembra che ho detto tutto, vero Loredana? Sì, direi, vogliamo sì, aggiungere qualcosa? Salutare. Ecco, volevo presentarvi il Teatro dell'Albero al completo. Loredana De Flavis, che avete capito è la mia vice, poi abbiamo Nicoletta Napolitano, Anselmo Nicolino, Tony Damiano, direttore tecnico e regista dell'evento, e il nostro musico Alberto Viganò, maestro. Grazie, vi aspettiamo tutti. Nella mia bocca la potenza dolce avvolge ogni papilla e dopo, quando non ci sei più, rimane ancora a lungo la ricchezza del tuo corpo e tutto a un tratto non c'è più bocca, naso, palato, mente, ma immagini di buono, di piacere, che mi trasportano in un mondo differente fatto di godimenti sensoriali e di pace interiore e di bellezza. Tu sei, mare tu sei, grazia tu sei, ira tu sei, zucchero sei e sei veleno, più dunque non tormentarmi. Tu sei la dimora del sole, tu il palazzo di Venere, tu il giardino della speranza, mostrarmi la via compagno. Tu sei il giorno, tu sei il digiuno, tu l'elemosina, tu sei l'acqua, tu sei l'anfora, dammi da bere. Esca tu sei, rete tu sei, sei vino, sei calice. Io del dono di Bacco ti consigli, in minor tempo di quanto speri avrai i miei ammonimenti. L'animo nostro il vino a Venere dispone, se non troppo tu ne assuma, e stordisce se abbondante i cuori. Ogni fuoco si nutre di vento, ma di vento anche si estingue. Lieve aura alimenta fiamme, forte le spegne. E non ci sia l'ebbrezza, o tanto grave sia che a te l'affanno tolga, ma se è tra l'una e l'altra cosa, muoce. Ma se mi conoscessi, ti pentiresti di fuggirmi e condanneresti il tempo perduto e cercheresti di trattenermi. Possiedo una parte del monte, grotte di pietra viva, dove non si sente il sole nel mezzo dell'estate, nel freddo d'inverno, frutti che piegano i rami,
uve dorate nei lunghi tralci di vite e uve porporine, le une e le altre le servo a te. Sere bevo troppo, per vino me ne fa carchiduna delle sue, benché sto solo me ne trovo in due, con un me stesso che mi viene vicino e muro mi accompagna a casa per sfuggì della gente ficcanasa. Io se capisce rido e me la canto, ma lui c'è sforma e ben de più me scoccia, ma non senti che te gira la capoccia quando la finirai de beve tanto? È vero dico, ma per me è una cura contro la noia e contro la paura. Del resto tu lo sai come mi piace quando mi trovo di cattivo umore. Un buon goccetto mi rallegra il cuore, me mi dà gioia e mi ridà la pace. Non vedo più nessuno e in quel momento dico le cose come me le sento. Le verità sono belle, se capisce, ma pure in quelle c'ha bisogno un freno. Se nel mondo se parlasse meno, quante cose andrebbero più lisce. Che il Padre Eterno te la mandi buona, dagli discorsi fatti alla Carlona. A malapena il vino che c'ho in testa sfuma nell'aria e mi ritrovo solo. Capisco d'aver torto e mi consolo. In un'epoca nera come questa si incontri ancora qualche buon cristiano che se sto per cascare te dà la mano. Sera l'animo del vino cantava dalle bottiglie. Uomo, verso te lancio, caro diseredato, dalla mia prigione di vetro e dalle mie chiusure vermiglie un canto pieno di luce e di fraternità. So bene, sulla collina che arde, quanta ce ne vuole di fatica, di sudore e di sole cocente per infondermi la vita e per donarmi l'anima. Ma non sarò malevolo né ingrato, perché provo una gioia immensa quando scendo nella gola di un uomo finito dal lavoro e il suo caldo petto si fa dolce tomba, dove mi trovo assai meglio che in una fredda cantina. Oh yeah! Non ho di risuonare i ritornelli delle domeniche e la speranza che bisbiglia nel mio seno palpitante, i gomiti sul tavolo, le maniche rimboccate. Tu mi glorificherai e sarai contento. Io accenderò lo sguardo della tua donna affascinata, ridarò la forza e i colori a tuo figlio e sarò per questo fragile atleta della vita l'olio che rassò di muscoli dei lottatori. Ti scenderò dentro, ambrosia vegetale, grano prezioso gettato dall'eterno seminatore, perché dal nostro amore nasce la poesia che spunterà verso Dio come un fiore raro. Oh yeah. Sentire il profumo e immaginare lo sciolto nel candore del vino. Cercherò di ascoltare il suono ondulato delle foglie di vite sospese nell'aria per proteggere i grappoli d'uva. Mangerò la polpa di un acero, sapendo che un giorno diventerà vino, e lo guarderò avvolgersi sulle pareti di un bicchiere mentre passerà mostrando la consistenza del suo corpo. Un corpo curato e affinato nel riposo, cullato dal tempo e lasciato nel buio nel letto di una botte. Il
risveglio sarà dolce e lento in una bottiglia. Consacrerà una dignità che non lascerà mai cadere, perché il vino è l'arte del sole, di acqua, della terra e di persone. Cercherò in loro, le innalzerò in un bicchiere di cristallo e regalerò parole che non potranno mai far scordare la saggezza nel vino. Della gioventù e del piacere, brucia qual fuoco quel vino, eppure contro al dolore medicina è efficacia come acqua di vita. Bevi. Se bevi vino, bevilo insieme ai sapienti, o insieme a una bella dal volto ridente di tulipano. Non berne molto, non spesso, e non avanti agli occhi del mondo. Bevine poco, e ogni tanto, e in segreto. Posso vivere senza il purissimo vino. Senza il vino il peso vile del corpo trascinare non posso. Tutto darei per il momento in cui mi dice il coppiere: prendine un altro bicchiere, ed io, già ebro, non posso. Più del medico che glielo proibisce. Oggi sono andato al bar con un negro. Io ho bevuto un Negroni, lui un bianco secco. L'integrazione razziale è possibile. Il vino è nemico dell'uomo. Chi fugge davanti al nemico è un vigliacco. Il bello del vino è che per due ore i tuoi problemi sono di altri. Meno internet, più Cabernet. Se avete intenzione di affogare i vostri problemi nell'alcol, tenete presente che alcuni problemi sanno nuotare benissimo. Perché il vino faccia bene alle donne, è necessario che siano gli uomini a berlo.
Il vino è una specie di riso interiore che per un istante rende bello il volto dei nostri pensieri. Il vino non si beve soltanto, si annusa, si osserva, si gusta, si sorseggia e se ne parla. Fatti col pennello e le ragazze fanno innamorare, e le ragazze fanno innamorare, ma che ci frega, ma che ci importa se la del vino ci ha messo l'acqua, e noi gli dimo, e noi gli famo, ci hai messo l'acqua e non le paghiamo, ma però noi siamo quelli che gli risponde. Vedi castelli che questa storza società ci piacciono i pollici, la vacca e le galline, perché sono senza spine, non so come pagare la società dei magnaccioni, la società della gioventù. A noi ci piace le anni e beve e non ci piace lavorare. Ore da cenare, troppo litro. Ancora. Che noi ce lo bevevo. Ammazza. Però gli rispondevo. E che cosa? Che c'è? E quando il vino è me, arriva il cozzo in me, e la carrozza in me, ci fa picozzo in me, e fa la corta. Da breve, e andiamo a nostre porta cena, da bene, da bene, da bene, da bene, da bene.